Il bruxismo, o il digrignare i denti, può causare dolore e danni. I sintomi includono mal di testa mattutini, dolore alla mascella e denti consumati o danneggiati. Esistono trattamenti efficaci, come le mascherine notturne personalizzate per proteggere i denti e tecniche di rilassamento per ridurre lo stress. Altre soluzioni includono la terapia comportamentale per modificare l'abitudine di digrignare e, in alcuni casi, trattamenti odontoiatrici per correggere l'allineamento dei denti. Non lasciare che il bruxismo comprometta il tuo sorriso. Consulta il tuo dentista per trovare la soluzione migliore per te.